Un tripudio di sorrisi, magliette bianche, manifestazioni di gioia, divertimento e solidarietà, obiettivo primo di una manifestazione che trova sempre una pronta risposta dai cittadini ai piedi dell'Etna. La decima edizione del Corri Catania, la celebre corsa camminata etnea, si è rinnovata anche quest'anno e ha visto siciliani di ogni età, famiglie, atleti, istituzioni, partecipare con entusiasmo al progetto di solidarietà gioco in ospedale sotto il sole di una splendida giornata primaverile. Lo slogan è lo stesso dall'anno della prima storica edizione, Catania corre per Catania, testimonianza del coinvolgimento crescente della città e del clima di festa in ambito sociale. Corri Catania nasce da un'amicizia, in tre amici abbiamo deciso nel 2009 di fare qualcosa per la nostra città, non credevamo naturalmente di arrivare dopo dieci anni a questi risultati, però l'entusiasmo, la forza, l'impegno, la passione e l'amore per Catania ci ha portato a coinvolgere migliaia di persone che ogni anno sono diventati i veri protagonisti dell'evento e quindi col decimo anno si completa un ciclo ma naturalmente non è una fine, ma è l'inizio di un nuovo percorso visto che l'evento è così amato. Una bella occasione per stare anche un po' insieme, noi abbiamo portato il cucciolo a spasso, è veramente bella. Un modo come per stare dei momenti di spensieretezza, di felicità, di sole, aspettiamo i bei momenti, no? L'estate, quindi dopo il Corri Catania andiamo a mare. È una possibilità diciamo di correre con una motivazione abbastanza importante e soprattutto mettersi diciamo partecipare ad un evento che nonostante non abbia una finalità diciamo a livello di gara ma come è stato detto nell'annuncio si parte tutti si è tutti i primi. Il numero di adesioni ammonta circa 30.000, una folla di corridori con la celebrativa Maglia Bianca che ha invaso il centro storico e si è snodata lungo il percorso di 5 chilometri, partito e che ha visto il traguardo proprio in piazza Università. Uomini, donne, bambini, anziani, tutti uniti e coesi sotto un unico grande fine. Il Corri Catania lascia ancora il segno e rivela la faccia più pulita e sincera di una città solidale.